Il salame che esce Non siete più tanti carola? C'è le calze, c'è le calze, guarda che c'è le calze Non sa che sono venuta a casa? Lei sta votando sottomettita il fuoco Ho il segno delle calze Gli ho detto che sono andata solo a casa Devo fare presto che poi parte Eh ma se parte dopo domani allora ci sei Eh? Devo documentare dove sei Qui ti trovi Ci siamo, ci siamo Dai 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 dai, forza Vieni avanti che sei più basso Ok paure ti riscucchi Riscucchio Ok riscucchio Il maestro Tutti a bagno Il fuoco nero Non è la prima non lo so Eccola lì Non l'avevo visto che sei Non l'avevo... Non l'avevo... Non l'avevo... Non l'avevo passato continuamente Mamma mia che bello Ci era calmato un attimo adesso è arrivato Vieni con noi Ginetto Sì Sì Ciao gruppo Ciao a tutti Ciao ciao Pronti come sempre Oggi 16 Oggi 16 Oggi 16 del mese lì E si va Novembre non dicendo Novembre, novembre Grazie.